Si è spenta sabato sera nella sua casa romana Baldina di Vittorio, la figlia del sindacalista Peppino di Vittorio. Nata negli anni 20, fu parlamentare delle partite comuniste e risponente della fondazione intitolata al padre. Il messaggio di condoglianze è arrivato dal capo dello Stato napolitano, che lebbe modo di conoscerla nel corso della sua attività parlamentare e di seguirne l'intenso impegno alla Camera ed al Senato. Lo stesso napolitano rimarca come la vita del partito e di suo padre era stato con le personalità maggiori nel periodo della lotta contro il fascismo. Apprezzarvi la sua linearità politica e la serena oberosità.